tra poco sarà mamma bis. Darà una sorellina a Santiago, il figlio avuto dall'amore con Stefano De Martino. Aspetta una femminuccia dal nuovo compagno. E ora manca davvero poco perché l'Argentina più famosa di Apostrofo è all'ottavo mese di gravidanza. La bimba si chiamerà Luna Marie poco tempo, fa ospite a Canzone Segreta di Serena Rossi. Belen aveva svelato dei retroscena su questa sua seconda dolce attesa e anche il motivo della scelta di questo nome doppio. Sono ancora al sesto mese, aveva spiegato al pubblico di Rai 1, ma con Santiago ho fatto una diretta quando mancavano 20 giorni al parto, e i tacchi erano ancora più alti. E sul suo primogenito aveva aggiunto: pensavo fosse geloso, quindi ho pazientato un po' per raccontarglielo, però poi è stato felicissimo. Posa nuda col pancione in bella vista poi, come anticipato, aveva raccontato un retroscena sul nome scelto per la sua bimba, Luna. In realtà lo ha deciso Santiago, che ha avuto 8 anni fa dell'ex marito. Marie, invece, lo ha voluto aggiungere lei per dare un tocco poetico. Una decisione che subito è piaciuta al futuro papà Antonino, che condivide gli stessi valori e gli stessi obiettivi e non vede l'ora di conoscere la sua prima figlia. Su Instagram continua a essere super attiva e dopo aver mostrato il pancione tra abiti fascianti, look premamen sexy e costumi da bagno, questa volta lo ha messo in mostra con una foto in cui posa completamente nuda. Nello scatto in bianco e nero la showgirl è senza veli. A coprirla, solo delle lenzuola che le fasciano i décolleté e che le cadono delicatamente sulle gambe, lasciando il lato B perfetto in vista. Leggi anche. Coi capelli mossi, lunghissimi e il trucco perfetto, sembra una dea. Di profilo, con lo sguardo rivolto verso l'obiettivo e il pancione che si fa sempre più grande in vista, la showgirl e conduttrice scrive nella didascalia del post The Moon Inside, ovvero la luna dentro, rendendo così omaggio al nome che ha scelto per la bambina in arrivo. Sotto, nemmeno a dirlo, un'esplosione di like e di complimenti.